Ciao ragazze, ecco una nuova nail art! Dopo aver steso una base per proteggere l'unghia vado ad applicare una smalto arancione. Con uno smalto olografico vado a creare tre petali. Aiutandomi con un pennellino sottile e un colore acrilico ben diluito vado a contornare i bordi dei petali. Aggiungo qualche piccoli pois all'interno del fiore e anche all'esterno. Finisco tutto applicando una strassa al centro del fiore. La nail art è completata, spero vi piaccia, ciao! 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 Grazie a tutti.